L'ora di alzarsi A proposito di alzarsi Stefania, anche se fossi Etero mi ci avresti portato tu con sta fiatella sull'altra sponda, capito? Quanti di voi in questo preciso istante stanno pensando chi ha il pane e non ha i denti? Senti, ho avuto un'idea Tu questa sera alla cena da Dio fai i coming out e risolvi il problema Edward si trasferisce qui e tu fai felice la tua amichetta, eh? E se invece io questa sera me ne sto zitto mi faccio gli affari miei Sera cena devi aggiungere un posto perché vengo a Roma a conoscere i tuoi Atterrò a Ciampione alle 5 Non sei nella merda Ricapitoliamo I tuoi non sanno che sei gay? No E tra poche ore il tuo fidanzato viene qui a conoscere i suoi Sì Sei nella merda L'ho detto Mi vedi se c'è posto anche per queste? Ma ti pare che non hanno una cartigianica in Spagna? E tu non mi dici le cose come stanno? Credi che non l'abbia capito? Papà Oh, approccio! Io sono Alba Paglietto dice Tsunami e Orsula Cazzuola Ciao ragazze! Che c'è, sei timido? T'hanno messo le corna? Guarda che le corna sono come i tacchi slanciano Perché forse stai perdendo un po' le proporzioni della cosa neanche avessi ammazzato qualcuno Posso dire una cosa personale? No Come non ho detto ci pensano i tuoi occhi Come non ho detto non serve che mi tocchi Come non aver detto niente E' stato la verità Al profumo del tuo cuore Come non ho detto Il Gay Pride quello che molti continuano purtroppo a bollare come carne... Mamma Sono gay Sì amore mio Sono gay Poverini, guardali Sì amore mio Sì amore mio La nuova Dona Sì amore mio